attenzione per lì se c'è ragazzi qua mi sembra di essere un po troppo al buio apriamo un attimo ecco eccoci qua ragazzi eccoci qua ragazzi la vista più bella d'italia ragazzi non c'è male non c'è sole non c'è cielo non c'è niente più bella di questa visione il grande muro del pianto del grande nevio lo stirato dove sei neve dove sei nascosto appena rientrato dal lavoro bello carico ci sei fatto pigiama al lavoro ti sei portato ventilatore a go go che qua l'aria condizionata non esiste casa di nevio lo sapete voi tutti direi che ci siamo ragazzi grande nevio lo stirato il numero uno è un onore essere qui a casa tua anzi vorrei una sera dormire qua con te se non ti dà fastidio io dormo in bagno io dormo sul pavimento ma a me basta va bene tutto non c'è problema poveri cazzo poveri cazzo